I primi giocatori sono stati dei nostri affezionati e fedelissimi giocatori slot che erano fuori ad aspettare l'apertura già dalle 10 di mattina. Dopo quasi 8 mesi, la sede di Canoghera del Casinò di Venezia riapre al pubblico. Circa 600 dipendenti diretti, più altri 200 dell'indotto, pulizia, vigilanza, manutenzioni e quant'altro, possono tornare al lavoro in una struttura attrezzata di tutte le misure anticontagio. Abbiamo investito quasi 800.000 euro in presidi anti-Covid, dai plexiglass ai sanificatori, termoscanner, per cui abbiamo anche limitato la capienza di questa sede che in situazioni normali prevede un accesso simultaneo fino a 3.600 persone, oggi è limitata a 1.000. La ripresa del turismo intercontinentale sarà un po' più lenta, ma è una prospettiva che non preoccupa la casa da gioco veneziana in terraferma. A noi sulla sede di Canoghera abbiamo una clientela che chiamiamo di vicinato, per cui da Bologna a Brescia sicuramente riusciranno a raggiungerci. Esprimono soddisfazione anche i sindacati che da tempo rivendicavano con forza la sicurezza sanitaria del Casinò e ne chiedevano la riapertura. Sicuramente l'emergenza non è finita, però per un'azienda come la nostra riprendere a macinare lavoro è sicuramente fondamentale. Dopo la riapertura di Canoghera quello che chiediamo noi con forza è la riapertura anche della sede di Venezia, quantomeno durante il weekend, perché è una sede strategica per la città del centro storico e può dare dei risultati importanti all'azienda. Cavendramin per il momento aprirà con regolarità ogni mese per degli eventi VIP di gioco a invito, ma sono convinto che non appena la situazione sarà tornata alla normalità riaprirà anch'essa con una regolarità e con frequenza.